Ciao a tutti ragazzi, sono Coridan, sono qui in compagnia di mia moglie E visto che noi siamo sempre quelli dei giochi futuristici e nuovi, ci facciamo una bella partita ad Hotel Hotel dovrebbe essere la seconda o la terza edizione, non è quello dell'MB Abbiamo Hotel, l'edizione della Parker, che vi faccio vedere ora qui davanti Questa edizione è qua giù, spero che si veda Come vedete è l'edizione della Parker del 2003, quindi non è assolutamente la versione dell'MB ma non cambia nulla Anzi, sinceramente le schede dei terreni e degli acquisti e degli alberghi ovviamente sono leggermente anche più belline Quindi meglio questa versione qui rispetto a quell'altra, non è storica come quell'altra però Iniziamo, inizia prima te, mia moglie muove il blu e io muovo il verde e vinca il migliore 3 1, 2, 3 Ora che sei finita sul soldo puoi o comprare il terreno o del Fujiamo o del boomerang E il terreno non c'è bisogno di tirare il dado, ti ricordi? Allora, boomerang Il boomerang è uno degli hotel che valgono di più, è piccolino È piccolino però è uno di quelli che rendono meglio E il Fujiamo giapponese Il monte Eh no, prendo il boomerang Prendi il boomerang, paga il terreno dietro 200 Ok, e li metti lì nella banca E mia moglie compra il boomerang Ah scusa, sto vittuo, devi tirare il mio 4 Si vede tutto il tavolo, tutto proprio? Sì Tutto, tutto fin qui tipo? Sì 4, quindi 1, 2, 3, 4 Ti compro il boomerang Che me lo devi vendere per forza perché No! Fino a che non ci ha messo qualcosa Valore di vendita 2,50 Dietro È boomerang mio Allora 200, mettele in banca No scusa, mettele in banca Mettile a te Vai Il terreno si può estirpare Da una persona Senza Che ci sia il consenso Però ovviamente se ci ha già costruito il primo edificio Non si può fare Vai Praticamente come se tu avessi comprato la sua quotazione in borsa Esatto, esatto Prima di prenderlo, sì Vai 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 Ok, prendi 2.000 Dalla banca perché è passato lì 2.000 Sarebbe tipo Monopoli, eh Perché è passato dal via 2.000 Sì 1.500 Mi scalcoli che sono Adesso Vai Se mi dubbi anche questo ti ammazzo Vado 3 1, 2, 3 Quindi 2.000 anche a me E costruisco Il primo edificio del boomerang E riniziare Tutte le volte Preparatevi ragazzi, eh Lo farà 50 volte nel video Ora Posso costruire Costruisco il primo edificio Cioè Primo L'unico edificio del boomerang Che mi costa 1.800 Quindi faccio 2.000 Quelli appena presi E appena spesi Vai Dammi le 200 Per fuori dalla banca Ma neanche persone Pensavi che sputtassi i biletti Eh Vai mettici Tanto ce l'ho già lì Boomerang Ah Sì E il boomerang è mio Yeee Vada vada Senora Puglia 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 Puoi comprare il Royal Fammi vedere quando costa Royal Immobiliare Eccolo qui Era l'ultimo Tenga Pavati Pavati Speriamo muoia Vada un po' Lo compri? 2, 5 Senti Spende troppo Fai attenzione pure te Che boomerang Semmai esplode 5 1, 2, 3, 4, 5 Posso costruire Sì posso costruire anche terreno Una cosa La prima partita L'ha vinta mia moglie La seconda che abbiamo fatta L'ho vinta io Quindi questo è lo spareggio È la bella proprio registrata Fa vedere il terreno del boomerang Fa vedere il terreno del boomerang Che costa 2,50 Subito Quindi Allora Non costa nulla Per costruire Ma Ti succhia un botto Se tu ci finisci sopra Allora Il boomerang Ragazzi No Costa Come terreno 500 Vabbè le porte lasciate sta Le potate porte ripigli gratis 100 1,8 2,50 Io l'ho sempre Ci ho giocato una vita Era quando avevo 5-6 anni Ero già lì che ci giocavo Io l'ho sempre chiamato Questo L'albergo migliore Perché tutti dicono che sia il presidente Però il presidente ci guadagni tanto E ci spendi tanto Il boomerang 1,800 per la struttura Più 250 Per il terreno Che ora mettiamo lì Cioè Guardate fino a quanto rende 3,600 Rende È uno degli alberghi In assoluto migliori Di tutto il gioco Aspetta un attimino Mentre fai Sì Ora ce l'ho Ora ce l'ho completo Già sistemato Sì sì Io qui Sono già a posto 3 Magic number 1,2,3 Una porta gratis Eh ma No te la metti Che non c'è alberghi Non la metto da parte Eh Ti garberebbe Ma scusami Posso iniziare almeno dal patio Almeno so bene No No Finché non ce lo struisci no No Poi 4 1,2,3,4 Posso ancora costruire Ma non c'è niente Quindi tocca a te Ah Ah Io per costruire sia terreno Che Cosa Non ho tirato il dado Ragazzi Ogni volta che costruite Dovete tirare il dado No Quindi Non lo tiro ora Perché non me l'ho fatto I prossimi due cose Che costruisci Nemmeno mia moglie lo tira Ok Eh me lo sono dimenticato Metterò una nota al video Due Due Questa è mia Sì Puoi comprare Il Waikiki Ma Passami Vuoi dire il Waikiki No voglio solo guardare quanto costa Sontanto per piangere Per vedere quanto sono miserabile Waikiki è spettacolo Eh ce ne vuole tanta a costruire Sede più dependance Come si dice Dependance Dependance Costruire l'edificio principale Per le dependance A te compri compri Ma Ma aspetta Ma sto guardando quanto c'è Ma che compro compro Ha comprato tutti gli alberghi C'ha già più una linea Allora Faccio un po' di posto Così ti scendono tutte e tre Vai Poi Quindi ricordati Due strutture Non ti ridado Due Uno E due Io direi che qui c'è una bella porta gratis E la metto Qua No c'è un culo Di solito no Tocca a te Quattro Un due tre E te un edificio gratis Poi ce l'ho io al culo Sì ma i due dati C'è la gratis Quale metti Il presidente Ce l'hai lì Per terra Ce l'hai lì E Dovrebbero essere Tetto No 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 Quello lì non è La base del presidente Dovrebbe essere E questo qui Guarda un pochino Se sono questi Se me li ricordo La cosa bella di hotel È che ti si smonta tutto No questo qui non è del presidente No No Del presidente erano Sì Sì quello sotto E questo sopra Sì però il problema è che Oddio La bellezza di hotel Ma qualcuno di voi sa Se c'è un modo per incollarli Senza distruggerli Senza romperli Per lì Si può incollare Con vino Oppure con una goccia No perché ogni volta Veramente ti passa Vanno bene quelli lì Sì ma ce l'è uno Ah vabbè ma che te frega Vanno vanno incollati Ma Gli l'ha detto Mi ricordo anche quando ero piccino Quando ero piccino Si diceva tutti Nel mio gruppo Ma perché non l'hanno fatti di plastica Un pezzo unico Già montati Ma lo dicevo io Già quando Perché costavano di più Perché costavano di più Li potevano fare più piccolini No La mappa anche più piccola E già di plastica No Tutti monta Un casino Allora lei C'ha il primo Del president Tocca a me Quattro Uno Due Tre E quattro Posso costruire Ma non c'ho nient'altro Io devo comprare un altro terreno Quattro Anche te Vai Uno Due Tre Allora Intanto puoi comprare una porta Per quale lo vuoi comprare? È l'unico President Due cinquanta Due cinquanta E dove lo metti? Lo metto però Da qui Fino a qui Voi Fida tutta la curva E poi Cos'è? Comprare un terreno No basta Comprare un altro Allora Due Uno due Edificio gratis Anch'io Sì ma non c'è terreni Porca Piangi Uno Vai Porta gratis Amore ma perché la metti? Sì la macchina sembra che abbia derapato Mettila L'ha fatto fast infugio Scusami Vai Don't call my name Don't call my name Quattro Uno due tre Quattro Oh Ora Prima compro un'altra porta Per il boomerang Che mi costa cento Quindi C'è da dare Vai Compro una porta Che la metto qui Porta portese Porta portese Poi Potrei comprare Il safari Il safari Non era male O sennò anche l'Etoile O il safari O l'Etoile Però fa vedere il safari Il safari non l'ho mai preso Quanto costa? 2000 Proviamoci dai Non l'ho mai preso Ti giuro Che mi ricordi io Non l'ho mai preso No io sono meglio l'anno No Safari Adesso ho un calabino No no ci sono anche l'interesse Sono 4000 Sì sì Vabbè Vai Uno e due Cinque Uno due Tre Quattro E cinque Posso costruire Vediamo quanto costa Il primo Ora poi lo tiro il dado Stavolta Il primo del safari Costa 2006 Proviamoci Tanto li piglio 2000 2006 Non posso No però non posso Non puoi A te Cinque No Uno due Tre No Aspetta Uno due Tre Quattro Cinque Porta gratis Poi chi è che c'è il culo Ok tocca a me Due Uno e due Posso costruire Per riprovo a costruire Il primo lì del safari Yeah Normale Si era detto 2006 Porca la putta Allora 2000 2000 E non c'ho più una lira Non fa la furba Non fa Che l'altra volta Da vincere Poi sei arrivato a perdere Ora C'è la cosa più bella Per ora Amor mio C'è da costruire il safari Allora Questo è il coso Il tetto è quadrato La bellina No Lamentati Che senso ha Fare Il tetto e la base In plastica E tutto il corpo In cartoncino Ma fallo tutto Si vede Li costava di più Ma fallo Pezzo unico Però al tempo C'era la stampante 3D Ti immagini Il casino Cinque Ma cosa c'entra 3D già lo facevano Questi Lo facevano a mano Allora Cinque Uno due tre Quattro e cinque Prendi 2000 Dalla banca Vuoi comprare il royal No Royal l'ho già comprato Ah ok Basta Tocca a me Due Uno e due Prendo 2000 Il secondo del safari Costa 1200 Quindi provo A costruire il secondo del safari Che mi costa 1200 Ok Quindi 1000 Te li ridò E ti do 5 1500 Quindi 300 Il secondo del safari Eccolo qui Ah Devo darti 300 100 1200 No Non è Non è questo qui Allora Questo è il secondo Le manca Il cappuccetto Sì ma Questo lo potete Direttamente Che ho già fatto Sì ma Questo qui Vedi c'hanno la base Sotto Questo Vai E due E ti spenno Ma questo è il tuo resto Grazie Mezziti Ma come dici I soldi Mezziti da una parte Uno due No io non posso comprare niente Cioè L'ho già comprati Sono me Ti vediamoci i dadi Perché ce li stiamo Aspetta No questo è il tuo Sei contenta? Uno e due Adesso tira per le notti Vabbè c'è un edificio solo Dai Puglia Ma io quattro notti Sono grande Presidente Con un edificio Sì Quattro notti Con l'edificio Ottocento Porca la puttina Porca la puttina Ma io non ce l'ho il resto Grazie per la pancia Comunque Dare il resto Dare il resto Venga Venga Faccio tanto E due Metto il conteggio Di tu Vai Vuoi costruire? Senza tirare il dado Esce ne due bonus Eh appunto Il Waikiki Waikiki O Royal Immobiliare Oh Sono tutti cari Royal Royal Immobiliare 3000 3000 ti ho sta 4000 Perché 4000? Così mi prendo adesso no? Prendo 400 Posta 3600 Minchia Il primo del Waikiki? No Sì Del Royal Ah del Royal Royal ce l'è lì eh Quello lì Questi qua Quello lì sì Ah sì E Il principale Eccolo qui Era un piccolino No Era uno piccoletto E allora è quello lì giù Perché piccoletto c'è O questo Oh accidenti Come l'hanno fatto sto gioco Questo Questo qua Questo qua Vai Ce l'hai detto? Sì C'è un altro Due Meno male Uno due Vuole Vai Guardate Due Ve ho comprato un terreno? Stai ceva Questo è quello che rende meno Ma è quello che costa di meno No Ce l'hai detto Vai Tocca a me Cinque Uno due Tre Quattro Cinque Potrei costruire Il terzo del safari Che mi costa Che mi costa Eh ma se non costruisco Non faccio soldi Che mi costa mille e due Però tiriamo il dado Gratis Ma che culo di merda Una volta Questo Poi Cioè Completo Completo Manca il terreno Sei Uno due Tre Poi costruire E anche stavolta Senza tirare il dado Sì una porta Sì una porta E un edificio Duecento Una porta Subito Poi costruire un edificio Senza tirare il dado Eh Lo paghi e basta Come ho fatto io Il problema è che ci sono Disputati Quindi evito Ok Vai Sei Uno due Tre Quattro Cinque Sei A questo punto qui Faccio anche Perché il terreno Che costa duemila Poi però Sto rischiando Duemila Se vado a quattromila Poi mi rovino Passando di qua No Il terreno Per ora no Voglio un granampino Con i soldi Quindi non costruisco niente Non costruisci niente? No No Passa il turno? Sì sì Passo il turno Due Uno due Oh Porta gratis Per ora no Bisogna di un granampino Qualche Due Edificio gratis Quindi faccio quello Yeee Che culo del cacchio Però Meno male che non l'ho comprato Sa Che poi anche vi stai qui sotto Ad ammetterci Ne vogliamo parlare? Vai Yeee Togli sto È il tuo Togli È il tuo Tre Un Due Puoi costruire? Vuoi costruire? No Te c'è ancora uno Da Ah sì Senza dado Uno Due Tre Non posso costruire niente Però posso comprare una porta E ovviamente ne voglio prendere una del boomerang Perché non ho bisogno di sordi Che mi costa Cento Quindi compro una porta del boomerang Tenga La metto Ci devi morire ora Vai Ti ci spenno No 2.000 e può costruire 2.000 e può costruire 2.000 e può costruire Diciamo una cosa Tanto ho visto si tira sempre il solito dado Uno lo leva 2.000 e 5 1 2 3 3 2 3 3 4 5 5 5 5 Cos'hai costruito? Primo Del Waikiki Waikiki era Allora Questo qui grosso Che c'ha due scale Poi c'era questo qui Così E questo qua La faccio Ok E' quello più Imponente Tipo No Quello tipo Come si può dire Villaggio Maldiva E cose del genere Però ti spenna Mio Safari invece da Da Savan Due Uno e due Una porta gratis E ti devo Ti ci devo rovinare Questo qui diventa Il triangolo della maledizione Vai Tanto l'ho finito Non ce ne posso mettere Non posso più spendere niente Perché sennò Qui risultare 4 1 2 3 4 Niente 4 1 1 2 3 4 Niente Pago nel mio 3 1 2 3 Puoi costruire Puoi costruire No Tanto doi un po' Saldi facili Diceva John Connor Ancora Ancora niente 6 1 2 3 4 5 Sei contenta 6 Al Presidente Una notte sola Signora Fa' il culo Vai Lucetto Dai miserabile Levo anche la mancia Ti Lo faccio io Vai Tanto sono i tuoi soldi Ci trovo sopra Tocca a te Do it Porta gratis Tanto è tutto tuo Ah Regola vuole Che quando finisco In una zona Dove ce ne sono due Ok E tutte e due Sono tuoi Dici di te Dove per notto Quindi 1 Niente Scariato Finita la benzina 4 1 2 3 Qua costruisci No No devo mettermi Sto di Eh lo so anche io 3 1 2 3 Però intanto porta gratis E la voglio E poi devo passare Una notte Al Royal Cioè una notte 5 notti al Royal Sì 750 Cosa vuoi ti da me 750 Io ti devo dare 150 a te Cosa Quanto mi devi da 200 Ah Già meglio Sì ma volevo darti Ora suona meglio la musica Sì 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 Io Non si può dire Nel video Dai Cosa Niente Tocca a me Tocca a te Tocca a me Tocca a te Grazie Sei C'è paura Costruisci una porta Scaccia l'orecchio Vediamo Vediamo Certo sto gioco Era tutto culo Comunque Sì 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 È tutto culo Sto gioco Era tutto culo Per davvero Ti andava male Un tiro di dado Ci vuole 1 2 3 Andiamo un pochino Aspetta Le tua Le tua No Voglio fa Stasera voglio fa Il povero della situazione Voglio comprare Taj Mahal Taj Mahal Allora 1500 Me lo compro Il terreno Non lo vuole mai nessuno Lo voglio io 2000 Mi dia 500 È l'albergo più piccolo Però che Ovviamente paga anche meno Dai dammi 500 Dice di Sì Prima ci sputa Poi se ne mette in culo Vai Poi dice Fa perdere la monetizzazione Mia moglie 4 No attento 3 e 4 No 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 Sì No no Era qua 1 2 No ero qua 1 2 3 4 Cazzo dici Poi lo riguardo nel video Vero qui Va bene va bene va bene Mi ricordo qui Tu mi hai chiesto Copri qualcosa o no Va bene Poi me lo riguardo nel video Vero schifoso 5 1 2 3 4 E 5 Ti pagano la pernotazione Ti pagano la pernotazione Art Safari 150 Tieni dai Dove metterà a me Lo so Lo so Cioè avevo l'occhio Mercamaleonte Guardavo Ho nato me la buona Fai 6 Fai 6 Tira via Tira via Morè però Tira lì al centro Perché se no Morè Stai zitto Tira un po' le notti Morè Manca rotta subito Tira la notte Ma perché me l'hai rubato Pezzo di merda Cagati nel sonno Morè Meno male il video per i bambini Oh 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 Ciao Ciao Allora No è finita quella partita Bella signora 6 notti al boomerang Completo sono 3.600 3.600 Quanto c'hai? No aspetta Io sono buono Quanto c'hai? Morè c'ho 3.000 3.000 Basta No no Guarda 3.200 3.200 No 3.200 3.000 Ci sono 52 Guarda Guarda signora Signora No problemo Ci sono 52 Allora Guarda Signora No problemo Io prendo Io prendo 3.000 A te A posto così A posto così Vai Vai E avrebbe già perso Vai continuiamo Ora tocca a me Con per presidente No mi sfondi le cose Con per presidente 4 1 2 3 E 4 Vai tocca a te Ma rifermatici Non ti sia garba No 1 2 3 4 Una porta gratis Ma io sto con 200 dollari Ora posso vedere Quindi 2.000 5 1 2 3 4 E 5 Visto che tu Dato soldi Ferma Io reinvesto Allora Compro Gratis Tachi Ma che culo rotto Che c'ha Stasera Com'è la base D'ertachi Non è questo Ertachi Mahal No è quello Un pino più Cos'è questo No questi sono i laterali E basta Ertachi Mahal Ertachi Mahal Vai qui da 2.000 Vai Miserabile Faceva tutto all'inizio Sputava sui sordi Tu Ma per Dio sì Io ho ancora velo verde Allora 3 1 2 E 3 Vai Vai ti faccio far 2 sordini Vieni la povera 4 dai povera Vieni Intanto dammi 2.000 Dammi 2.000 Poi quanto spendo con 4 noti 800 800 Tieni dammi 200 Vieni Ma non c'ho niente E poi li scambi Non ho niente Non ho niente Rimasta 50 dollari Come diceva John Connor Soldi facili Simone ma che cazzo Ma sei ripetitivo Ti sei incan... Vieni qua che ti tocca Come dall'incanto Ti do Ma porca Non è facile Come disse John Connor No no Ti do così Allora 2 Vai 1 e 2 Finisci nel 2 e paghi Qui Vai Campominastre Devo fare qui 1 Vai Però edificio gratis Ma qua l'edificio Sì Oh Prima l'edificio No Ertaici mal Ertaici Tutta io l'ho costruita Sono Rockefeller Questa città Ma Rocco il cazzo Trump dei poveri Adesso comincia 6 di fa 1 Fa culo te Che non ti ha mai detto 200 Al president Sì Vai Facci alle salute Mai scinni Vai E sei tu una vecchia Col barattolino Piena di monete I avrei già vinto Vorrei dire questo Lo grazia Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Vuoi comprare qualcosa Ma cosa cazzo Mi stai prendendo per il culo Tre Poi è tutto tuo Uno Due Tre Dove vado vado Però stavolta vado al royal Tre notti al royal Con un edificio 450 Ah vai C'è del cazzo Dammi 50 No È 50 di prima Sono divan Guardi Si strappano E tiro eh Poi la mente Ti è arrotto Arrottotel Vai Arrotto le palle Rottone Verità Cinque Uno Due Tre Quattro Cinque Però intanto voglio l'entrata gratis E me la metto Guardi al piccolo taci Anzi ti becca all'uscita E devo pagare Un'altra volta al royal Che mi spendi Tre Quattrocento e cinque Arrott Cinquecento Vuole cinquanta Ma non ce ne ho più Scambia cento Cinquanta e cinquanta E si che lavora via la cassa Ma chi Che culo no Due Ma guarda guarda dove ho messo il Taj Mahal Io sono Nei coglioni pieni Basta Non ci gioco più a hotel Io leggo nel pensiero Tre Allora quanti edifici c'ho Due Tre Guarda trecento Mi costa un cazzo il Taj Mahal Te l'ho detto Costa poco Rende poco Si ho capito Però ho dato i soldi se li fia Eh di qui Hai dormito Sono andami in macchina Ma chi ha dormito il Taj Mahal C'era le zanzare C'era Guarda tre Uno Due Tre Basta Vai Sei Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Poi costruire una porta gratis Eh no Una porta gratis La puoi pagare No dove andrà Aspetta no Sì No Tre Uno Due Tre Ma c'è anche un edificio gratis Che sarebbe il terror Basta Se devi Oh Non giuro Su mi ma Becca un altro Edificio gratis Io Più me ne vado E ti do foo Ti do foo Vai tira un po' Tira un po' le notti Tira Poi ti dico io Oh Ha girato Col trick dei getti Il mind trick Dei getti Dei getti Vai Vai Tira No Meno male Vai Due Due e poco Mille e due Mille coglioni Detro di E il presidente Sottometite spoglie Avanti il resto Ti Li strappo Eh Da dopo capita Ma io sono rimasta Come 2150 Allora Ti devo da 300 Fai una cosa Scambiammi questi Con la banca Per fuori In tutti Insomma Scambiamoli Dammi le 200 E 300 Te le tieni Te Allora Ti culavano Alla cassa Di vuolo Vai Vai Ma Mi vedi Che zera Chi c'ha Dotto Tirare No Tu che a me Tirare Ok Deciditi Ma Uno Il mio Sì Meno male Però Penta Posso costruire L'ultimo Il terreno Costa mille Però Devo tirare Dado Non posso Non voglio Costruire Non voglio Comprar nulla No Aspetta Aspetta Uno Due Costruisco Prima di tutto Una porta E la metto Chiudiamo L'ilsa No anzi Se no Voglio farlo stronzo Come ha fatto Ti Pago 100 Tieni E la metto Qui Così si è Pagliato Edificio gratis Ma devi anche Pagare E poi Costruisco Riprovo Un'altra Volta Col terreno Del Tai E lo pago Il doppio Porca Puttana Il terreno Del Tai Mahal Costa Mille Quindi Devo Da 2000 E il Tai Ora Metticelo Casino Resto Ma come L'ha Fatto Ma che Cazzo Vai Così Cioè Tutto Un potevi nemmeno Respira Cosa costruisci C'è una lira C'è una lira Costruisci No Tira il dado Prima No no C'è ancora una No no L'hai usato L'hai usato Uno gratis E poi l'altro Mi mancava Un po' riguardo il video Vai Era così Non ricordo Vabbè Curicchiami Vai Vai No com'era Era così Vai ragionati Va bene Vai Tanto Avete già perso Due volte Grazie Inferisci L'esame Competent Vai Cosa vuoi costruire Vai Mi ricordo che c'era un altro abbonato Non vuoi Sei Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Tocca a te Vai Tirare Potrei comprare anche il Fujiyama Ma non lo voglio Uno Uno Posso costruire Ma non c'è più niente da costruire Cinque Uno Due Tre Quattro E cinque Prendo duemila Cortesemente Veloce anche Oh calmati Che gli affari non aspettano Vai Due Vuoi costruire? No Ne va un altro buono senza il dado? Due Tieni vai Però c'è l'edificio gratis Che me lo metto un culo Allora Poi Tiriamo Tre notti con due edifici al preside Prego faccia il conto Mille Due Lascia anche la mancia Vieni Mille E due Tenga C'è anche la mancia Trocato No no Uno Quattro Vado vado Uno Due Tre Quattro Riburda C'è il presidente Cinque Guarda mi spenna Con due Duemila Guarda cattro Boy Al presidente È una bomba Ti sei già rifatta No lamentati Soldi vanno Soldi vengono Uno Vado a comprare le tue No? Sei Sei capottata Uno Due Tre Quattro Cinque Meno male che culo sei Vai Due Triangolo delle bermude Ho distrutto il presidente E io ti butto giù tutto Ma ha distrutto il presidente Dov'è la cosa? No dai che per reggere quel coso lì Ci ho messo due anni Su Capra Dov'è il dado? Ce l'avevi di te Mi ha buttato pure da qua Quattro Uno Due Tre Quattro Ma è Cattia E poi ne puoi comprare un'altra Una gratis O non la compri Se vuoi Qui Vai Ne ho comprare anche un'altra? Quella era gratis Sì Ne ho comprato un'altra Due Cento E' da Waikiki Waikiki Dov'è Arriva Per te Anzi no Comunque sta durando più del solito A parte perché T'ho fatto Three Magic number Uno Due Tre Non posso imparare nulla però compro la porta E aspetta Sai te Compro la porta Del Safari Che costava 150 Però io siccome Non penso di averceli Scambiammi con la banca Questi vi per fuori 150 Ah me l'hai proprio scambiati Mi hai detto scambiammi Pensavo mi dissi c'è il resto Vabbè Sì a bello E che vuoi Vuoi che ti prepara anche il brodino Te lo sluffo Non si può dire nel video Vai Quattro Quattro Dove vai Where do we go now Vai Uno Due Tre Quattro Vai Tira un pochino Vesta data lì Ah è uscito 6 Tira Oh Mind trick ancora Vai Ma come mai io vedo un bel 6 qui sul tavolino E un 6 Al boomerang sono 3.600 Cosa fai Dai O non dai Paga 3.600 O devo fare apparire Zia B89 Paga Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo 2006 Dai Dai fa più 20.000 Vieni Dai Ti è bella bimba Io però il problema è che Scambio Muori battuta Ma hai rotto le palle Guarda Cosa lancio Oh ma tu guarda C'ho 400 Non c'ho più zoglio Penso Va bene Merda Ma prima lo compro io E me lo ciula sotto il naso E poi il suo strozzo Ci ha costruito Sopra l'edificio principale Per il terreno E ogni volta ci ha costruito Tutte quelle cazzo di porte lì Ha avuto un buccio di culo sfondato E gli edifici gratis Porte gratis E che cazzo Hai manculato tutti i soldi Io adesso dove vado in giro A comprare la roba per il bambino Non c'ho niente Ma che cazzo Io c'ho solo 300 euro in tasca Che cazzo Ma che pago Ti pago neanche la manopola De l'hotel Ti pago Io mi vergogno Tantissimo Questa la lascio nel video Te la dico Sì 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 A parte la biffata iniziale Che va messa per forza Però ce lo lascio Ragazzi La prima l'ha vinta mia moglie Da quanto mi ha preso per il culo Su una lavagnetta Me l'ha attaccata alla tower Che ho scritto Mi devi 1600 dollari A presa di culo No? Va bene La seconda l'ho vinta io Però non l'ho vinta alla grande L'ho vinta Me la son giocata La terza l'ha presa bene bene Nel ciocco Faccio vedere ancora i miei veri Che erano Uno verde Poi erano Uno, due, tre, quattro, cinque Viola Guarda lì E poi vabbè C'avevo altri soldi ovviamente Comunque Dai La partita finisce qui Io spero vi sia piaciuta Fateci sapere in un commento Cosa ne pensate Sicuramente Ne faremo anche altri Dai amore dai Sportivamente Papà fa culo Te Non mi ha dato la mano eh Tu Ciao alla prossima Ciao